L'affetto dei veneti per il santo non ha limiti né confini. Nell'anno e nel giorno in cui la festa di Sant'Antonio da Padova torna in presenza, Rete Veneta è nuovamente la prima emittente del Veneto. Nella giornata di lunedì 400.000 persone hanno seguito le celebrazioni su Rete Veneta e questo risultato straordinario si riflette sul grafico degli ascolti diffuso dall'Auditel, che certifica quotidianamente i dati delle emittenti venete. Inoltre, milioni di fedeli in tutto il mondo hanno potuto vedere sui social del Santo e tramite la rete, con la nostra diretta, ogni singola fase dei festeggiamenti del 13 di giugno. Fin dalle prime ore del mattino, centinaia di migliaia di persone si sono sintonizzate sul canale 14 per vedere l'arrivo dei pellegrini alla Basilica del Santo e l'apertura delle porte dell'edificio sacro. Poi è stato tutto un crescendo con medie di ascolto altissime fino alle 18:30. In occasione della solenne processione, come si può vedere anche da questo grafico Auditel, l'attenzione dei veneti davanti alla TV si è concentrata quasi esclusivamente su quanto lo sforzo di giornalisti, operatori, tecnici e registi del gruppo Media Nord-Est ha permesso di portare nelle vostre case. La devozione ha unito in un grande abbraccio chi stava seguendo di persona il passaggio delle reliquie del santo nelle vie della sua città, con chi invece era davanti alla televisione. Un'unione fortissima che conferma ancora una volta la solidità del rapporto fra Antonio e suo popolo. Un rapporto che non ha eguali e che abbiamo avuto l'onore di poter raccontare anche quest'anno, premiati da quanti hanno voluto tributare un pensiero, una preghiera, un atto di devozione anche da casa. Un'emozione grande, anche per noi.